Ciao a tutti, oggi siamo in Val Brembana, più precisamente ad Ornica e siamo in partenza per il ruffizio dei tre signori. Andiamo! Ciao a tutti! E ora si va di topping. Ringraziamo lo sponsor. Grazie a Sara che hai preso la simulata. Oh, finalmente calpestiamo un po' di neve. È arrivata. Ero più di due ore e mezza di cattività. Allora Sara, prendiamo la bocchetta dall'interno. Adesso tagliamo la sinistra fino a raggiungerò la vetta. But I'm scared as hell. You won't like what you see. Oh, are you sure? Are you ready? For the real me. Oh, I'm not easy to be around. But it's not easy to live without. ケピücken per ruffizio dei tre signori. Yes. Oh, come here. Oh, come here. We don't have to work on water. Hold on, hold on. Our love is simple but that's enough. Can't you see I am here Hold my hands and keep me dear Hold on, hold on Our love is simple, but that's enough Hold on, hold on We don't have to walk on water Hold on, hold on Our love is simple, but that's enough Socio, com'è il sentiero? È pulito? Sì, grazie